Dove va questo semi giovane obeso? Mezza cicca in bocca, la barba di ieri, la borsa degli attrezzi a tracolla e un'altra borsa in mano, la giubba blu. Va, forse, ad aggiustare una serranda. Lo riempirei di botte, mentre io non posso parlarti né sentirti, non posso scriverti né sapere come stai, lui va ad aggiustare una serranda, come se vivessimo in un mondo normale con serrande da aggiustare. Gli spaccherei quella faccia di sebo inespressiva, non contenta, non triste. Gli schiaccerei su denti quella cicca. Va ad aggiustare una serranda, così, come fosse normale, come se esistessero davvero le serrande e le cose. Mentre io non posso scriverti né parlarti, non posso vederti, non posso sapere come stai, lo ucciderei.